Alice, eccola! L'ho trovata al Museo delle Scienze! Mr. Rughetto! Non puoi andare a trovare i tuoi antenati dinosauri senza il mio permesso! Grazie, Nick! Punti! Carino, carino, carino! E con questi sono... 500.000 punti! Sono a metà strada per raggiungervi! Leggende! Bravo, Nick Rivellini! Voce misteriosa! Sei tornata! Grazie a questo punteggio hai sbloccato delle sfide speciali! Sei pronto per affrontarle? Puoi scommetterci! Io mi chiamo... Nick, non ho paura di niente... Rivellini! Vivi mi ha fatto mettere gli occhiali da sole per questo motivo! Wow! È bellissima! Brilla! È splendente quasi quanto te! Quando il principe Leopoldo vedrà Vivian al ballo con questa collana, sarà amore a prima vista e le chiederà subito di sposarlo! La collana è sparita! Che cosa? Vivian è stata rapinata! E siete tutti sospettati! Tranquilla, Vivian! Lei ritroverò io la tua collana! E diventerò il tuo eroe! Questo è un lavoro per... Ha! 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 Detective Rudy! Il vostro ero è vero! È una volta che ci sono stati aspettati! È una volta che ci sono stati aspettati! È una volta cheunesi più presente! È una volta che ci sono stati aspettati! My new school, I will get a point in need My new school, that's the way to reach in My new school, the world of celebrities My new school, no one's gonna stop me No one's gonna stop me Now Vediamo dove vado in vacanza quest'anno In mezzo all'oceano Ma io non so nuotare President Spencer, c'è un cangurro nel corridoio Di nuovo? Infido marsupiale Hai fatto il tuo ultimo salto E adesso? La tua sfida è semplice Aggiungi un nuovo paese all'adorato mappamondo di Spencer Non c'è problema Benvenuta al mondo Stanconia Sono incollato! Sembra che tu abbia fallito, Nick! Troverai la tua punizione nel cassetto della scrivania Ok, se proprio devo Inizio a odiare questa risata Questo braccialetto ha un valore inestimabile Meglio non lasciarlo qui Incustodito! Come dovrebbe funzionare questo piano, detective? Semplice Nessun ladro ne esiste un braccialetto abbandonato Dobbiamo solo aspettare qui, bellezza Vicini, vicini Ma Vivian e Rudy potrebbero stare qui per ore Sì, esatto! Ti è caduto questo? Sembra di valore, dovresti starci più attento Detective Rudy, sei senza speranza L'unico modo per far trovare a Vivian la sua collana È offrire una ricompensa Ma qua da ricompensa Detective Rudy non avrà pace Finché il colpevole non verrà catturato Rudy, sei andata? La tua prossima sfida, Nick Sarà fare uno scherzo a Alice No, non posso farlo Buongiorno, rarissima colonia di vermi giapponesi O forse sì Mi chiamano Nick Ladro di animali schifosamente viscidi Rivellini Attenzione! Vi sto per mostrare degli animali Molto intelligenti Addomesticabili Ubbidienti Ottimi cuccioli da compagnia Ma soprattutto... Carnivori Ai miei vermi Tranquilli Le salverò io Tranquillo, Nick Ci mettono dalle 2 alle 3 ore Per mangiarti tutto intero Ha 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 La tua prossima sfida, Nick Sarà rubare i muffin di Miss Mastermind Senza farti scoprire Sì! Facile! Sono un ninja Sono un fantasma E prima che Miss Mastermind si accorga di me sarò... Sparito Ok, è ora di sfamare i bambini Oh no! Sta arrivando! Devo liberarmi delle prove Spero non siano i muffin alle sardine per i miei gattini Non berlo E latte di cozze I gatti bevono questa roba? No, lo bevo io È per mantenere il mio fisico perfetto Ho fallito di nuovo Non arriverò mai sul Wall of Celebrities Pronto? Voce? Ci sei? Lo prendo come un sì La prossima persona da interrogare sulla mia lista Sono io Dove eri la mattina del 14, Rudy? Ho un alibi Ero con te, Rudy D'accordo Puoi andare Ci vorrà ancora molto? Sì Abbiamo altre... Trenta persone da interrogare Insieme Allora Vivian Va a mettersi il suo outfit da interrogatorio infinito Rubarti è stata la cosa più intelligente che abbia mai fatto Così posso stare vicino a Vivian Beccato! Pensavi che Vivian avesse assunto solo te Ma io... Riportiamola a Vivian E prendiamoci i punti che ci ha promesso No! Il mio tesoro! Vivian Qualsiasi cosa ti abbiano detto Tim e Tom È una bugia Queste foto sembrano così vere Ok, lo ammetto Ti ho rubato io la collana Ma l'ho fatta solo per starti vicino Sai tu cosa sei? Un incorreggibile romantico No, sei solo un ladro di gioielli Per questo motivo Sarei l'accompagnatore di Vivian al ballo Davvero? No Ma sarà la tua copertura Mentre ruberai gioielli a tutti Non sono molto convinto Ma ruberemo i ricchi per dare ai poveri Proprio come Robin Hood, Little John Non sono molto convinto Ma Vivian ti terrà la mano per tutto il tempo Sono molto convinto Ma ci servirà Un sacco di pratica Per essere un ladro di gioielli Ti sudano un sacco le mani Cosa devo fare? Dovrei rinunciare Lucy! Tu non hai mai rinunciato, non è vero? E tu Jack? Jack, tu non hai mai perso la speranza, giusto? E allora nemmeno io mi arrenderò È questo lo spirito giusto, Nick Voce! Sei tornata! Complimenti, Nick Hai appena passato il test Solo chi non si arrende è degno di salire su quel muro Ehi voce! Io mi chiamo Nick Non mi arrenderò mai Rivellini C'è un'altra cosa Come premio hai sbloccato la sfida del lago dorato Wow! Il tuo destino ti attende Tchè! Non ci casco! Ehi Alice! Puoi venire un attimino? Che c'è Nick? Guarda che bella questa luce! Z! Dilettante! Ah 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 ah! My new school I will get a point in need My new school That's the way to reach it My new school The world of celebrities My new school No one's gonna stop me No one's gonna stop me Now No!